Il Monopoli saluta con una sconfitta il campionato di eccellenza, ma è più motivato nei confronti di un Monopoli appunto privo di tanti giocatori e con le motivazioni ridotte al lumicino. Per i salentini vittoria che non serve a nulla, perché nel frattempo il Locorotondo espugna Racale. Prima della partita Società Sportiva Monopolitana in campo per la festa dello sport. Poi un minuto di raccoglimento in memoria del povero Pier Mario Morosini, ricordato anche da due striscioni, uno della Curva Nord e uno degli Istinti. Un altro striscione della Curva Nord recita: ce ne andiamo in D e domani che dici, con la C in bella evidenza. Tante assenze, come dicevamo, tra i biancoverdi che si presentano con Di Gennaro in porta, Quaresimale, Costantino, Carlucci e Fumà in difesa, Mastro Pasqua, Lanzillotta e Marini in mezzo, con l'inedito trio offensivo formato da Bozzi, Pereira e Manzari. Maglia è subito pericoloso al quarto con una deviazione sotto misura di Fanigliulo bloccata da Di Gennaro. E lo stesso Fanigliulo a portare in vantaggio i salentini al nono minuto, questa volta non sbaglia, tu per tu con Di Gennaro. Due minuti dopo Manzari va vicino al pareggio con un diagonale da buona posizione ciccato malamente, mentre al diciottesimo Marini viene fermato dal limite dell'area al momento di concludere. Si gioca su ritmi da ultimo giorno di scuola, le occasioni non fioccano di certo. Al 24esimo Fumai conclude debolmente dopo una discesa sulla sinistra. Al 33esimo Mastro Pasqua da destra per Lanzillotta, conclusione sbilenca del metronomo al lato. Al 37esimo Pereira, toccato duro, lascia il campo ad addato. Ancora Lanzillotta, protagonista al 39esimo con un'azione personale che si conclude con un tiro al lato. E l'ultima emozione si fa per dire del primo tempo. A inizio ripresa subito spazio per Campanile che entra per Di Gennaro. Al quarto il Maglia raddoppia con una diagonale di Iervolino che si insacca sotto la traversa alle spalle proprio di Campanile. Al sesto dentro Laviano per Bozzi e due minuti dopo è proprio Laviano ad accorciare scaraventando in rete un pallone proveniente da sinistra dopo che Daddato aveva colpito il palo praticamente a botta sicura. Il Monopoli prova a fare qualcosa in più. Al 16esimo Manzari sfiora il pareggio anticipando in velocità De Giorgio, spira di un soffio al lato con lo stesso Manzari che resta a terra dopo l'impatto con il portiere. Successivo alla conclusione. Al 28esimo il Maglia chiude il discorso, Catalano colpisce la traversa su punizione, sul rimpallo ancora Fanigliulo, il più lesto di tutti a ribadire in rete. Nel finale i salentini sono molto più attenti a quello che accade sugli altri campi che all'interno del terreno di gioco. Il Monopoli tiene palla senza fare troppo male. La partita finisce sul 3-1, ma i salentini non festeggiano perché nel frattempo il Locorotondo vince a Racale e condanna i salentini alla retrocessione. Per il Monopoli invece si saluta senza alcun rimpianto l'eccellenza.